Ciao a tutti quanti, il mio nome è Fighterus e oggi vi do il benvenuto in questo nuovissimo video unboxing e recensione. Oggi andrò a unboxare e a recensire questo Gamer Pack della Konix, una marca francese. Questo box è predisposto per la console Switch e include le cuffie, il case, il portagiochi, l'USB e il pannello protettivo. A fine video andrò pure a fare un test delle cuffie con il microfono per vedere come si sente e andrò a paragonarlo al mio attuale setup. Ma non perdiamoci in chiacchiere, andiamo ad aprirlo subito. Ok, questo è come si mostra. Come potete vedere c'è un manuale, cosa che ovviamente a noi non ci serve. Già direttamente possiamo vedere le cuffie, il cavo USB-C, il portagiochi. Poi al lato sinistro possiamo trovare sia la custodia che anche il pannello protettivo e ovviamente le cuffie. Andiamo a staccarle con molta delicatezza. Distrutto tutto. Adesso andiamo ad analizzare i vari prodotti singolarmente. Allora, per prima cosa abbiamo la custodia, che andremo ad aprire subito, che si presenta in questo modo, con le lineature bianche e rosse. Andiamo ad aprirla. E dentro è abbastanza semplice, abbiamo la possibilità di mettere qui i giochi e qui la console. Devo dire che è molto carino come estetica, cioè semplice, e ha anche questo manico che rende il tutto un po' più trasportabile. Poi il secondo prodotto è questo USB, che dalla confezione c'è scritto che non è possibile utilizzarlo sulla dock station della Switch, ma bensì bisogna connetterlo direttamente alla Switch. Niente di che, lo conosciamo tutti. Poi qui abbiamo il box per i giochi. Anche questo molto carino, colore rosso, e ci entrano fino a 4 giochi. 2 qua dentro e 2 dall'altro lato. Poi qui abbiamo pure il pannello protettivo con tanto di panno per pulire la console, che è molto utile perché è in microfibra, e ovviamente il pannello in sé. Questo potrebbe essere molto utile per non far graffiare la Switch, però nella mia Switch sinceramente già ce n'ho uno, quindi mi sarà meno utile. Però partendo dal presupposto che uno compra questo box sicuramente in parallelo all'acquisto della Switch, è molto utile perché una Switch senza un pannello protettivo potrebbe andarsi a graffiare e a danneggiarsi in meno tempo. E infine abbiamo la parte più importante di questo set, cioè le cuffie. Sono abbastanza leggere, il microfono sembra abbastanza stabile, è pieghevole e rimane sul posto, quindi una cosa abbastanza utile, perché si può avvicinare e allontanare a piacimento. Nel cavo stesso non ci sono dei pulsanti o trigger, quindi è difficile poter modificare qualcosa tramite il cavo stesso, però ho notato che qua dietro c'è la rotellina per alzare e abbassare il volume. Esteticamente sono davvero belle, però andiamo a testarle anche a livello audio e microfono. Ok, rieccoci. Allora, questo qui, quello che sto usando attualmente, è il Blue Yeti, quindi un microfono di alta qualità, da un prezzo che varia tra i 100 ai 140 euro. Adesso andiamo a testare invece le cuffie. Allora, a primo impatto devo dire che sono davvero rigide, ma devo dire che sono molto soffici. Per quanto riguarda la riduzione del rumore, devo dire che sono davvero ottime. Hanno un ottimo noise cancelling. Una cosa che non avevo detto prima è che il cavo è un jack a 3 anelli, quindi se lo utilizzate su un computer avrete bisogno di un adattatore, perché il jack audio normalmente ha 2 anelli
e il jack del microfono ha 2 anelli. Quindi questo qua ha 3 anelli, bisogna convertirlo in modo da farlo andare per le cuffie e per il microfono. Quindi adesso mi dovrò procurare un adattatore. Dopo svariati tentativi ho trovato il modo per connetterlo, cioè l'ho messo direttamente sul portatile e l'audio lo sto registrando dal portatile, perché l'adattatore dava problemi. Comunque, come potete sentire, l'audio non è male, sembra abbastanza ottimo. Ho fatto anche un breve test dell'audio delle cuffie, sembra abbastanza buono e quindi direi che il microfono può andare bene. C'è una cosa che non mi convince moltissimo nella registrazione che faccio con Audacity, cioè che le curve a volte partono tipo da metà, non partono dal basso ma partono da metà. Quindi mi fa pensare che c'è un qualche software nelle cuffie stesse che va a rimuovere il rumore di sottofondo. Quindi questa cosa noi non la vediamo, ma c'è in background. Almeno quello che mi viene da pensare al primo impatto quando vedo sta specie di curva così strana. Casomai vi faccio vedere sopra, in alto a destra, in alto a sinistra, in post produzione, come si mostra la curva che è un po' strana per quanto riguarda l'audio. Perché normalmente le curve vanno dal basso verso l'alto, come è giusto che sia, invece questa qui parte a metà. Ma lo fa soltanto quando uno non parla per un tot di tempo, quindi mi fa veramente pensare che è un qualcosa di software che va a rimuovere il rumore di sottofondo e magari va a influenzare questa piccola tacca. Comunque l'audio che sentite sembra abbastanza decente per un microfono attaccato a delle cuffie e devo dire che sono molto soddisfatto. Eccoci giunti all'esito finale di questa recensione slash unboxing. Devo dire che le cuffie mi hanno stupito molto, cioè il microfono è davvero ottimo per quanto riguarda un microfono su delle cuffie. La rigidità delle cuffie è un po', diciamo, ottimabile, però devo dire che si pongono molto bene sulle orecchie e sinceramente a me che danno molto fastidio certe volte le cuffie per via degli occhiali, devo dire che si posano davvero bene e sono comode, sono morbide e comode. Quindi molto positivo sta cosa. Come ho detto prima, la plastica sembra un po' una cinesata, però esteticamente sono carine, cioè non si ci può dire niente. Il colore mi piace pure e quindi sulle cuffie, se devo dare un voto, direi un 8,5, perché comunque stiamo parlando di cuffie che sono più che altro adatte per una Switch, quindi una console, e sono di una fascia di prezzo davvero bassa perché a 35 euro insieme ad altri 4 accessori non le trovate delle cuffie così. Poi per quanto riguarda il case, cioè la custodia del Nintendo Switch, mi fa pensare che hanno messo davvero un materiale molto resistente perché, come potete sentire anche dal rumore, non è un materiale di scarsa qualità, quindi mi fa pensare davvero che se un giorno dovesse cadermi la Switch con una custodia del genere, magari non si va a fare niente perché comunque è molto resistente e si nota che non è una cinesata. Esteticamente è davvero carina, anche per via delle linee rosse e bianche che si vanno a riproporre per tutto il lato. E poi il fatto che puoi trasportarla è davvero un bonus eccezionale. Giusto per fare un paragone, questa qui è un'altra custodia che ho di Let's Go Pikachu, che ovviamente non si vede un cavolo perché c'è il chroma key, ma non è una qualità così resistente e rigida come questa, bensì sembra più un cartone, un cartoncino. Invece questa qua sembra già più plastificata e molto più resistente. Poi anche qui in questa custodia tipo non c'è neanche il manico, quindi è un po', diciamo, una custodia tanto per accomodare, ma giusto perché c'era Pikachu e c'era Eevee, e dato che c'ho la console di Pokémon Let's Go, ci stava a prenderla. Quindi per la custodia direi davvero un 9, perché comunque è ottima. Magari ci stava forse qualche grafica un po' qui sopra, non lo so, magari un logo non minuscolo, però per il resto sono più che soddisfatto. Infine le ultime tre cose, cioè l'USB, il pannello protettivo
e il portagiochi. Allora, il portagiochi non penso è così comodo, perché ne puoi portare soltanto 4. Magari se uno pensa all'obiettivo principale di questo pack, cioè di trasportarti una console, tipo che ne so, vai in vacanza, magari 4 giochi non ti bastano, quindi mi sa che è un po' poco capiente. E quindi darei una valutazione di tipo 4, giusto perché sì, è piccolo e compatto, però se devo portarmi in giro qualcosa per andare in vacanza non vado a prendermi 4 giochi, ma ne vado a prendere molti di più. E quindi diciamo che forse perderebbe l'utilizzo. Per quanto riguarda il pannello protettivo non l'ho testato, perché come ho detto prima già ce n'ho uno, però sembra molto di qualità abbastanza resistente, cioè sembra quelli con la doppia protezione. Quindi mi sembra una qualità davvero ottima. E ad occhio darei già un 8-9, perché sembra non quelle minchiate che ti vendono su AliExpress, quindi ottimo. Per quanto riguarda l'USB, sono abbastanza soddisfatto per la lunghezza, però sinceramente sono dispiaciuto per il fatto che non puoi metterlo dentro una dock station, cosa che secondo me è fondamentale, dato che ehm, la console, cioè la Switch, è progettata sia per il trasporto che per casa, e diciamo che sarebbe stato un bonus in più aver messo tipo un adattatore per la presa della corrente normale e non lasciarlo così, perché non avrebbe molto senso. Cioè, puoi ricaricarla la console in sé, però non puoi utilizzare la TV, cioè non puoi utilizzarlo con la TV. Per me diciamo che è una cosa un po' a metà. Quindi il cavo in sé io direi 7 anche per la qualità, però l'utilità di sto coso diciamo che è un po' limitata dal fatto che non puoi utilizzarlo al 100%. Quindi il mio voto complessivo per questo pack diciamo che è sul 7-8, diciamo 8, perché sono abbastanza soddisfatto per quanto riguarda le cuffie. E se devo dirla tutta, per il prezzo, cioè 35 euro, con la custodia della Switch e le cuffie, già c'è il prezzo, cioè già 35 euro ci valgono, perché secondo me queste cuffie, in confronto ad altre cuffie che ho pagato anche di più, cioè altre cuffie che ho pagato tipo sui 35 euro soltanto le cuffie, queste qui si dimostrano molto più comode e il microfono è molto migliore. Cioè poi c'è anche quel fattore del software che secondo me può essere un bonus per quanto riguarda giocare da Switch, perché lì non si ha la capacità di poter modificare tipo con Audacity il, il rumore di sottofondo, ma bensì viene già fatto in automatico e quindi è una cosa ottima. Cioè uno può giocare e magari il rumore di sottofondo, tipo la madre che spolvera a casa, si sente poco e quindi è una cosa molto buona. Quindi già le cuffie e la custodia secondo me valgono i 35 euro, per il resto diciamo che in totale 7 euro ci potrebbero valere perché una protezione non costa tantissimo, costa sui 3-4 euro. Questo qui saranno 50 centesimi di produzione e per quanto riguarda l'USB saranno 2-3 euro. Però devo dire che sono molto soddisfatto e secondo me queste cuffie diventeranno le mie cuffie principali. Quindi per questo video è tutto, io vi ringrazio per l'ascolto, grazie per questi minuti trascorsi insieme a me ascoltandomi i miei monologhi e le mie recensioni. Spero che questo video vi sia piaciuto, se vi piacciono questa serie di video scrivetemelo nei commenti, se non vi piacciono questa serie di video magari datemi qualche feedback, almeno mi miglioro, e noi ci vediamo ad un prossimo video. Grazie e ciao!